E ragazzi, come va? Io sono FeriNiki E sono Stef, e che si chiama Roblox E siamo su Design It Una mappa che ci avete chiesto davvero in tantissimi E' una cosa incredibile, abbiamo già iniziato a fare qualcosa Il tema era Celebrity, come noti qualcuno ha fatto Denna A me fa troppo ridere Credo che questa sia una mappa che ci avete chiesto davvero da quando abbiamo iniziato a fare Roblox Credo che sempre ci siano stati commenti Fate Design It, Fate Design It, Fate Design It Finalmente ci siamo decisi e in questo momento la mappa è a tema Invernale, perché si sta avvicinando Natale Che bello, un'altra festa che io adoro Che bello, che bello, che bello E quindi non abbiamo resistito Allora, adesso vediamo chi ha vinto I miei vincitori, io mi sono vestita molto elegante Uh, siamo arrivati secondi e terzi però Però era giusto Den, perché alla fine Celebrity ha fatto un personaggio E' stato furbo, è stato furbo Però siamo arrivati secondi, non capisco come io possa essere arrivata dopo di te Eh, cara mia Io ho pensato, cioè, ti faccio capire Il mio design era, sai, le celebrità quando vanno tipo nel red carpet Ok Alle feste, quindi vestiti super eleganti Mi sono vista così Ma sembri più dal ballo di fine anno della scuola Non hai, non sei funzionato Io invece sembro quello che hai capito Leonardo Di Caprio Esatto Che si camuffa per non farsi riconoscere Brava, brava Anche poi col capellino chill che sembra relax Capito? Giustamente, worker, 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 worker Sarà davvero interessante Lavoratore, ragazzi, difficile, vediamo Eh sì, sì, sì Proviamo a cercare qualcosa con work Nulla Pizza worker Eh, in effetti Fast food, questo mi piace In effetti, in effetti Dove li hai trovati? No, forse non mi piace Ho avuto un'idea geniale Ho avuto un'idea geniale Da cosa ti stai vestendo? Da astronauta Bello Io sto facendo un'altra cosa Sto facendo un'altra cosa Non te lo dico Non te lo dico perché ti voglio lasciare la sorpresa Quale sta meglio? Mi serve una bella maglietta Questa, questa è perfetta Ok, allora Pantaloni sempre con lo stesso stile Questo è perfetto Ok Ci sei? Quasi Io sto cercando dei capelli che stiano bene Perché ho davvero pochissimo budget Quindi faccio quello e poi ho terminato pure io Io addirittura mi rimangono 155 da spendere Perché mi è costato nulla fare questa cosa Ah, addirittura Una roba incredibile No, ma il cappellino li metto perché ho un cappello E quindi, cioè, capito Posso cambiare anche la forma del corpo? Sai che non lo sapevo? Non lo sapevo, dov'è? Ah, è qui su Perché io ho l'asta del microfono Non ci sono grandi scelte però Può farti comodo Boy girl 2.0 Vabbè, facciamo boy Perché in questo caso il mio è un ragazzo Io ho fatto Facciamo così Ah, e ti vedo Oh mio Dio Mi si è messa la tua faccia No Rientrava nel budget Quindi come l'ho visto Sei un pompiere? Sì, esatto Bellino Ti piaccio? Sì, moltissimo Sei fighissimo Davvero fighissimo Sai quanto è costato? Tipo 35 Robux Cioè dollari Robux Lo compro nella realtà E mi vesto da astronauta È fantastica È fantastica Infatti spero che piacerà molto Che verrà votato bene Comunque, hai notato che puoi venire qua? Sì Controllare quelli degli altri Se non sei sicuro del tuo Lo puoi comunque modificare Già Questo è bello Perché alla fine anche se Non sei più, capito, sicuro Puoi modificare Fighissimo, fighissimo Anche se potresti copiare in questo modo Quindi diciamo Che secondo me è meglio nascondersi Tipo guarda io adesso Dove c'hai finito? Eh, non lo so Mi sono nascosto Ma dove sei? Scusami Non sei qui Sei sotto acqua? Aspetta Eccoti qua Ciao Che bello la piscina Ti rilassi un po' Capito? Prima di essere giudicato Ti rilassi un po' Cosa bello è questo giochino qua Te lo ricordi? Ah sì Certo che me lo ricordo Questo è troppo divertente È tempo di votare Vediamo Allora Youtube Pompiere Astronauta Credo Pappone Sinceramente Ma quelli se lo vediamo È accidente Allora Io voto sempre a te Perché sono gentile Allora Possiamo fare anche il saluto Hai visto? Aspetta Sì Bellissimo Ciao Ciao Votati Ci votiamo Dai giustamente Anche perché poi sinceramente Mi piace davvero di più il tuo Quindi Grazie Quindi sì È davvero carino Ho cercato di fare un'idea Diversa dal solito Perché il lavoratore Ti viene subito in mente Le solite cose Non ti vantare Ok Come quella di fare i nichi Ti sto un po' Insullando In modo soft Gentile A me piace il mio C'è un pompiere Non si è pelino Però un po' banale Capito? Ma il pompiere non è un lavoro banale Ma non è banale il pompiere Banale è l'idea Adesso vinci tu Guarda me lo sento Perché sei poi l'unico diverso Quindi Secondo me vinci Dai Vediamolo Vediamo Sto sperando tantissimo io In questa vittoria Vediamo And the winner is Yeah Grazie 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 Questo è perché mi hai insultato Così in pari Yeah E tu addirittura terzo Hai comprato i voti Non so come Ma l'hai fatto Non c'è altra spiegazione Ammettilo che ti sei vato a votare Da tutti gli altri pompieri E per questo motivo hai vinto Probabilmente Capito La solidarietà tra pompieri Ha vinto Vi siete sentiti un po' Poco originale A vicenda Hanno fatto Vabbè Buttiamone uno Così Non lo vince Loro comunque hanno usato La divisa Per fare un'altra cosa Io almeno ho fatto il pompiere Che comunque era carino Comunque Golden Golden Quindi tutti super dorati Bello Mi piace Mi piace Mi piace Ok Non so cosa fare Finalmente ho trovato un'idea Allora Anch'io ho trovato un'idea Sto cercando di non farlo banale Secondo me abbiamo avuto la stessa idea Però non voglio guardare il tuo schermo Anch'io non voglio guardare il tuo Lo vedremo una volta che finiamo Ok Ok Allora per ora ho speso soltanto 20 Quindi mi devo giocare tutto sulla faccia Anch'io Anch'io Perché ho speso soltanto 5 E sul capello Addirittura Quindi vedi Non stiamo facendo la stessa cosa Non stiamo facendo la stessa cosa Allora Gold Una faccia da gold Qualcosa che c'entri Con quello che ho fatto Questa è dura ragazzi È tempo di votare Io non so in quanti capiranno la mia Cosa sei tu Dove sei Dovina Come sei Quello che hai soldi in testa Io mi sono vestita da pacchetto regalo dorato Beh non si capisce Sì vedi che sono un pacchetto Io il voto te lo do Però Apprezza almeno l'originalità Guarda sinceramente in questo caso Ti ho votato per pena Ma non è vero Ma tutta la vita avrei votato il faraone Che è fighissimo No Allora io sapevo che tutti avrebbero fatto Cioè qua merita di vincere il faraone Quase dorato Io ho fatto il pacchetto regalo dorato Cioè siamo anche in tema natale Ha senso No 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 Sinceramente Questa volta hai proprio sbagliato Non è vero Se rivinci me ne vado Secondo me è carinissimo Secondo me il pacchetto regalo Contando che siamo a tema natale Dorato è bellissimo Yes Io però seconda Vedi Tutti hanno apprezzato comunque la mia idea Guarda sto seconda Ma sarai seconda con solo il mio voto Guarda Ma non è vero Non è C'è un disgraziato Perché devi sempre sussare le mie idee Devi sempre sussare le mie idee Sono un pacchetto regalo Troppo carino E scusami I consolini mi vorrebbero tutti Quindi stai zitto Guarda Stai zitto Guarda qualche cosa meravigliosa che ti ho fatto Comunque vincere mi ha dato Cento Di budget in più Da tantissimo di volte Il budget è sempre più alto Quindi puoi fare un sacco di cose Comunque io qui i soldi in testa li voglio Dimmi che è letto Dimmi che è letto Bello No io adoro il fantasy Oh mio dio Questo è il mio momento Qua chi vince vince tutto Te lo dico È il mio momento Perché questo è il nostro genere E ci giochiamo tutto Sta iniziando ad aver senso il mio personaggio Ok Mi serve la faccia giusta E sarà dura La faccia Per il fantasy ragazzi Non ne ho idea È difficile Mi serve qualcosa di cattivo Ma non troppo cattivo Io ho finito E sono soddisfatissimo Secondo me mi è uscito ad avere una figata Hai soltanto 10 secondi Quindi mi raccomando Facciamo questa faccia e basta Faccia in fretta Sono curiosissima di vedere che cosa hai fatto Infatti non mi guardare Non guardare meglio Io non guardo te E ci vediamo direttamente sui voti Io sinceramente avrei preferito Trovare qualcosa di un po' più carino Ma non l'ho trovato Cosa hai fatto? Qual è il tuo? Indovina Non l'ho capito Questo? Il guerriero con le asce giganti Oh mamma mia che bello È uscito bene vero? Sì sì Io sono l'arciera elfa Guardate come è uscito Sono troppo soddisfatto E ma ti manca l'arco Non l'ho trovato Non l'ho trovato Non sapevo dove trovarlo Perché in cappellino me lo dava L'era un altro voto per pena Ma no Ma no No sei terribile Scusami Guarda che guerriero non è figo Che ti ho creato Sì quello sì Quello sì Io volevo fare l'elfar C'era però Te l'ho detto Non l'ho trovato l'arco Un peccato Perché ho almeno delle frecce Qualcosa da mettere nella schiena Non l'ho trovato nulla Però vabbè dai L'intenzione era quella Apprezziamo gli soldi Hai visto quella che ti vestita da unicorno Era fantastico C'era qualcuno Ci ho pensato anch'io Ci ho pensato davvero anch'io Datemi la seconda vittoria Me la merito più di prima Sìì Ma non mi ha votato nessuno Non è giusto No dai però il tuo era davvero bello Davvero davvero bello Meno male che ogni tanto ammetti Quando faccio qualcosa di buono Assolutamente Mamma mia ma quanti soldi Adesso ho 480 di budget io A me ne ha dato 400 Cioè che neanche ho vinto Però premia molto il giocare Quindi è bellissimo Questo bellissimo Sì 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 Adesso c'è pure un consolino Che vosterà Contando che sa chiedendo A te di salutarla A me manco Sei accorto che ci sono Ho paura che avrei un voto in più Ogni tanto sì Non si accorgono che siamo Autunno Autunno È l'autunno È l'autunno che fanno Interessante Interessante Io non ho idea per l'autunno Mi faccio ad albero In effetti È una buona idea È una buona idea E ma intanto non ci saranno Le cose per farsi albero Credo Ragazzi Siamo al limite Del ridicolo Questa volta Non credo Che vincerò Però è talmente divertente Che va benissimo Così Allora Io non ho idea Di che cosa fare Cioè c'è Autunno Non lo so Diciamo che neanche io Avevo idea E infatti Non sono Proprio andato alla grande Cosa sono questi? Ma che bellina Che ti sei fatta Grazie E vabbè ci ho provato Allora Ma i capelli sono fantastici Vero Sono bellissimi Li riusci a mettere sempre Sono troppo belli Sì sono troppo bellini Ho trovato questi capelli Molto autunnali Ovviamente l'outfit autunnale Poi la sciarpa con i biscotti Perché ovviamente Quando inizia l'attuna Inizia a farti le cioccolate calde Con i biscotti E certo certo Quindi l'ho pensata così Però voto Il tuo lo devo votare Cioè È bello e brutto Allo stesso tempo Esatto Ti dico la verità È bello e brutto Allo stesso tempo Io devo essere sincero L'ho fatto Perché non sapevo cosa fare Perché col tempo autunno Non sapevo cosa fare Però gli altri me l'hanno fatto Molto temo autunno Eh vabbè è normale Guarda l'unico che ha fatto qualcosa È questo qua Che ha le foglie Ma solo le foglie dietro Perché alla fine il vestito Non è molto Esatto E vabbè dai autunno È un tema un po' particolare È normale che abbia confuso Però quelle foglie Se le trovavi tu dietro di te Ci stavano alla grande Sì io le ho trovato Io non trovo mai nulla Chissà vabbè Chissà quanto costavano Eh infatti No ma sono molto soddisfatta del mio No no sei stata bravissima Grazie Guarda preferisco il tuo al mio Perché è più sforzato Io proprio Ho cercato albero E ho trovato tutto No mi ci sono impegnata In due secondi E infatti È meritato È meritato Grazie grazie Sì sono molto soddisfatta Di questo mi piace molto Mi ci sono impegnata molto infatti Sinceramente non so cosa andrò a fare Però qualcosa devo riuscire a fare Allora Io ho già trovato un'ideuzza Vediamo Io mi faccio in stile Tron Sì bello Bell'idea Ci sta Mi sembra un'idea che possa andare bene Oh mio dio che figo Che stai uscendo amico mio Ho ancora 415 da spendere Vediamo come ti sei fatta Guardami Dove sei? Da robot felice Sono un robot felice Ma dove ne hai trovato questo casco? È fantastico vero? Ma la faccia la imposti tu? O è una? No no è così È fatta così Tu te lo metti è fatta così Bellissima È perché Allora Ti spiego cos'è successo Guardando le teste di robot Erano tutti cattivissimi Con rucciate Arrabbiatissimo Ho trovato questo con cuore in testa Con la faccia felice Ho detto cioè È da me Lo devo mettere per forza Infatti sono un robot felice Proprio felice nel nome Davvero bellissimo Invece hai visto me? Tu fai vedere Sì molto Il serpente Il serpente Ma il serpente è un tocco di classe È un tocco di classe Comunque bellissimo il completo Molto neon Molto tron Esatto L'ho fatto molto tron Con questa spada Che rimane qua lacciata Che è bellissima Non so dove l'ho trovata Neanche io Sono soddisfatto Si poteva fare magari Un po' meglio Sì anche se sono soddisfatto del mio Però sono soddisfatto Allora il voto Ce lo merita tutto Con quella bella faccina Anche perché Cioè siamo gli unici a tema Alla fine Se ci fai caso Gli unici sempre a tema Vediamo chi non c'è Sono curiosa Perché ci siamo impegnati entrambi Erano belli entrambi Quindi Sì questa è una sfida All'ultimo sangue tramette Yeah Che bello Tutti hanno apprezzato Il robot felice È giusto così I cuoricini conquistano sempre Allora I consolini Lo sto rappelando più di noi Però Se ricordo bene In questo momento Tu hai tre vittori Io due Sì Giusto Credo proprio di sì Ok Credo proprio di sì Guarda rimane anche la classifica qua È carina Non ci avevo fatto caso Sì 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 Per rivedere le cose In modo bellino Non ho fatto in tempo No Ma non ci sei No No Non è giusto Io sono quella bronzata L'unica bronzata Vabbè il cappello Per il solito No sono tristissimo Perché avevo finito No Volevo soltanto cambiare Gli occhiali Per farli un po' più bellini E invece non ho cliccato Non ti sei accorto Vabbè peccato Non è giusto Ma senzio Perché pensavo che mi mettesse In automatico Invece no Lo devi cliccare Invece lo devo cliccare Per forza Sì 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 Sono tristissimo Guarda questo è il finale Più brutto di sempre Sinceramente Abbastanza Guarda il secondo E il terzo Hanno apprezzato il mio look Abbronzato Molto estivo No sì ma è bellino Infatti L'hai fatto bene Devo essere sincero Tutto al dettaglio Le scarpine Tutto il look Mi è piaciuto molto Molto estivo Io l'ho aperto L'intendo così Brava Fereniki Grazie Comunque siamo bravi in questo gioco Sì sì Si vede quello che io ho fatto No proprio mi ha lasciato Sì proprio Decisamente nulla di nulla Nulla di nulla Che dristezza Incredibile Comunque direi di fermarci così Ragazzi per questo video È stato divertentissimo Design it Quindi se vi piace molto Faremo volentieri Un altro video Quindi fateci sapere Lasciando tanti likes A noi Mi è proprio piaciuto Non mi aspettavo Che mi avrebbe divertito Così tanto Io sinceramente esatto Non me l'aspettavo Perché avevo presente La mappa Ma non l'avevo mai giocata Molto E invece mi ha divertito Parecchio Soprattutto vedere Quello che fai tu Quello che faccio È una specie di build battle Però con il tuo look Capito Esatto Quindi sfidarci un pochettino Poi a me piace molto Mi piacciono molto Gli oggettini Tutte queste cose Quindi ti dirò Mi sono molto molto divertita Fare questo video Bene che ci riesci Iscrivissi Se il video Sentici un like E questa è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare l'idea Di iscrivervi Per non perdervi Niente episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 ciao